Vieni, vieni. Dai, dai. Oh, dai, mica ci abbiamo tempo da perdere. Oh, tranquilli, tutti amici, va tutto bene. Ma poi, ma... Guarda come non gli andiamo, come se non ti buono. Oh, riprendimi. Inquadra, Cazzone. Come sto? Sono fotogenico? Ciao mamma! Un calo te come io! Posso precuris? E avanti mate? No, non li quadrare loro! Tanto quelli rimangono lì, eh! Non si muovono mica! Ma scommetti! Oh! Occhialetti, prova a dargli un calcio, dai! Dai, toccali con punta di piede che non ti fanno niente! E vai! Oh, vai! Visto? Morti! Quello senza pantaloni l'ho fatto ieri sera. Non sapeva nemmeno correre. Gridava, si agitava. Allora io... Pim! L'ho fiondato. Solo che i suoi pantaloni non si erano sporcati, allora... Ma li ho presi. Solo che mi stavano stretti. Però sicuro mio fratello ci vanno, eh? Ma piacciono i pantaloni invecchiati? È presente, no? Quelli schiariti sui ginocchi a sedere. Ti fanno sentire più forte. Sembra uno importante se ce li hai addosso i pantaloni vissuti. Il pantalone nuovo è da cretini. È da froci il pantalone nuovo. Le camicie invece mi piacciono nuove. Ecco, per me l'ideale è pantalone vissuto sotto e camicia nuova sopra. Come a dire, sopra mi sono ripulito, ma sotto resto il solito castaccio di sempre. Certo. Ma siete vestiti tutti uguali voi giornalisti, eh? Tutti con questo gilet, questo nero, quello beige, con tutte queste tasche. Sembrate in divisa pure voi. Solo che non ci avete le armi. Oh, allora, occhialetti, che facciamo? Eh? Mettiamo su qualcosa? Tipo, non so, io che metto un piede sul petto di uno dei cadaveri in fila, non so. Oppure... Oppure, non so, chiamo i ragazzi e spariamo un colpo di mortaio, non so. Dimmi te. Dipende da quanti soldi ce li hai. Se c'è qualche soldo in più, posso pure vedere di tirarti su qualche storia con i prigionieri, quelle vive. Non so, tipo gli spacco il mento col calcio della pistola, non so. Ma veramente non c'è bisogno, tranquillo. Dipende sempre da quanti soldi ce li hai. Se hai qualcosa in più per me, te lo posso pure ammazzare qui davanti. Scherzo! Non posso farlo. Intendo di fronte a telecamere, non posso farlo. Stacca vai dietro! Oh, occhialetti! Pushy Precurit! Mi ha rotto il cazzo, che dobbiamo fare, eh? Stai calmo. Non sto calmo, se ti ho appena detto che mi ha rotto il cazzo, vuol dire che mi ha rotto il cazzo. Allora, quanti soldi ce li hai? Ce li hai i soldi? Io non so con chi hai preso accordi. Quanti soldi ci sono? Ce li hai o no i soldi? Non lo so. Non lo sai? Nemmo un poema. Non lo sai. Non sai nemmeno fare il tuo lavoro di merda, stronzo. Vuoi lo scopo? Te lo do io lo scopo. Però dio al tuo operatore di inquadrare, eh! Oh! Riprendimi, inquadra, cazzone, ce l'ho con te, eh! Riprendimi! Lo vuoi vedere il tuo giornalista mentre muore? Ti piacerebbe, vero? Te lo faccio secco con un colpo alle tempie, così cotto e mangiato ti faccio diventare famoso. E tu riprendimi, eh? Oh, in ginocchio! Ti sei anche pisciato sotto, mezzo uomo. Ma tu che fai? Pensi di venire qui e dirmi quello che devo o non devo fare, eh? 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 Tu vieni qui con i tuoi soldi sporchi e puzzolenti di vomito, noi sì buona e ti facciamo la scenetta, eh? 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 E non mi guardare che ti tiro in testa subito, eh?
Un pucalo ti govno jedno, eh! Un pucalo! Merda! Sì, una merda sei! Dillo, occhialetti! Dillo! Io sono una merda! Io sono una merda! Dillo più forte, non ti sento! Io sono una merda! Io sono una merda! La mia vita non vale un cazzo! Dillo, occhialetti! Dillo! La mia vita non vale un cazzo! La vita! Non vale un cazzo! Brazze! Oprostomi! No! Vai! È gratis! Vai, corri! Devi correre!